Poi 33 di Luciana Caprice Vivere di te Tu, guerriero della notte, sfidi le stelle nel deserto della solitudine Per donarle a me Mentre io, angelo della passione, tra le lampare della tua alma Accesa come fuoco arderò Non smettere mai di accompagnarti Un sospiro cardinale sul palcoscenico della vita Lucente la mappa della tua pelle Svelerà a eco d'incanto E sbocciare nella magia di due amanti all'infinito Dove bastano poche gocce di rugiada Per dare linfa di energia al nostro folle amore paradisiaco Puro desio dell'eternità Tra le vele del vento e di giovani tramonti Su galassie dipinte d'antica sua vita Grazie a tutti Per dare l'aziettungio Per cancellare laTheora Grazie a tutti ussi